Avrei dovuto esserti grata per avermi portato nelle civili terre di Grecia! Che avrebbe schiacciato i nostri figli quando altri sarebbero venuti dal grembo della tua nuova sposa regina di Corinto. Parlavi parole rotonde, ma i miei denti si spaccavano per lui. Io ricordavo la notte di piombo nel bosco sacro. Figli di colei che nuotava nuda nei fiumi, che cavalcava sola fino a ai confini della sua terra, che comandava soldati, che preparava. Ho ucciso i miei figli. Ho commesso un crimine infame per sottrarli a un infame destino. Voi madri forse potete capire. Detti loro la vita e dopo da madre la tua. Barbaramente uccisi, barbaramente colpì alle mie spalle. Ferma, mi disse, se ti giri ti accechi. Ferma, se ti giri ti accechi. Hai compiuto un orrendo delitto. Il carro, invisibile a tutti, attraversava valli di sterminate pianure e grandi città. Ci fermavamo dove più intenso sembrava il dolore. Vedi uomini che costruivano il proprio inferno, consumando la terra e l'aria e l'acqua. Vidi morti che seppellivano i vivi. Vidi vivi che senza sosta rivoltavano ceneri, facendone uscire bestie che si cibavano delle loro memorie. Vidi tra turiboli odorosi d'incenso la menzogna e l'ipocrisia col volto corroso, vestite di porpore e pelli, omaggiate da file di cortigiani servili. Un'alba d'estate apparve finalmente, lontana, incrostato di conchiglie, una cresta spinosa la percorreva tutta e la divideva in due parti. La gigantesca figura, massa d'alghe e di scogli, giunto allo stagno del sale, il mostro mare gigante si sollevò fino alla vita, muovendo le anche di pietra, fece un passo e dove prima c'era l'acqua salmastra si apriva una fossa profonda, piena di buio.
L'esercito delle onde indietreggiava. Lo scoglio era asciutto. La bocca rossa. Thank you.